Era da maggio Era da maggio Era da maggio E ma faccio bacina Fa' sta canzone insieme a Andrea Sannina Ah quanto canta Sto figlio e mappina Ma se no gora rinde Cazzatini E dice Torna ragge Ma faccio Conta dose Sio di torna Torna a maggio Pura maggio Sto Alla Sio di torna Torna a maggio Pura maggio Sto Alla Sio di torna Alla Sio di torna Sio di torna Sio di torna Sio di torna Pura Che la lasla Che la lasla Trova che bacine devo far Ma volesse fu Johnson Se la fatta pure a non Che la lasla Che la lasla Che la lasla Anche se secondo me Ti fanno l'AstraZeneca Me l'hanno già fatto ma tu vuoi fare una cosa? una cosa? è un reperto storico mi trovo un attimo, guarda qua! chi è questo? ma sei tu? teniamo 9 anni! ma non è possibile! cioè io che lavoro con le parole di danzi a questo non ho parole e disperza le mosce a ferrano ma tu dormi presto presto andiamo a te, ma non mi guarda, ma te però sei più in anno eh bello, prendi i capelli tu dai! hai i capelli mi raccomando, tagli i capelli! manca a farlo apposta, questo video qua io tenevo 10 anni, ne ho 35 25 anni dopo! e dopo 25 anni Andrea Sannino è con me in questo progetto ah grazie! stuta!